Allora, la strategia Furians è questa. Noi dovremmo entrare adesso da Ulcigrai dove andiamo ogni mattina, far finta che femo vedere i dolci, come si fa i dolci, come si fa le robe. In realtà è una strategia per mangiarli noi gratis. Ed è importante questa strada anche per un motivo, l'Asia è la superstrada. Se voi venite qua, entra qua dentro, se Flavio non viene ucciso, via qua Petronio. dentro è dove che è stata girata la prima scenetta di Walter. È vero, è una storia, Col Botu. La prima scenetta col Botus, la zoo in fondo. E dopo, una roba che succede anche qua, ma allora non che avevamo mai detto e lo scoprirà adesso, ma là del Rio c'è un tavolino nel quale noi abbiamo fatto tutte le scenette del bello della birretta con Walter. Con Walter. Quindi Walter in qualche modo te vedi cos'è Ulcigrai, lui si trova bene. Si senti subito il nome di famiglia. A suo agio. Eccolo qua, ecco a voi il tavolino del bello della biretta. Vabbè, ma se te sveli tutto. Che esattamente si svolge qua. Entra fischiettando come se non ti interessassi del mangiar dolci. Il microfono usa il telefono. Esatto, fa finta che sia il telefono, esatto. Fischietta, bravo, fischietta. Ti entreremo. Fischietta. Allora, siamo entrati nel luogo della perdizione. Sì. Il luogo che se mi lavorassi qua dentro che avessi 500 kg probabilmente. E mi lavoro qua dentro e arrivo lo stesso, pensa la bravura. Perché? Perché sono una persona coerente. Questi qua come si chiama? Macarons. Sei francese? Sarà francese. Macaron, le macaron. Allora, siamo... Senza che si chiama così il presidente adesso, no? Come si chiama? Macron. Buono, uguale. Eccolo! Allora no, perché siamo all'interno del laboratorio Ulcigrai, no? E noi adesso ci muoveremo anche perché è il periodo in cui, guarda Cernecca, guardi me, come che mi davo colpi, ma anche come che... Degusto. Degusto. Cioè, esiste un posto che si chiama degusto? Non credo. Questa foto qua sì. È praticamente il primo forno a Isola, quel signor con la canottiera, con i bracci grossi, del mio nonno. Questo signor muscolosissimo davanti. Quel signor muscolosissimo davanti del mio nonno. E una volta, sotto Pasqua, praticamente tutte le casalinghe, le donne di casa, portava l'impasto perché venisse cucinato nel forno del mio nonno. Ma che portava le pinze, per cosa portava le pinze. E lui cosa faceva? Siccome che aveva 10 lievitazioni diverse, ognuna voleva. Allora lui cosa faceva? Ingrumava tutto quanto, impastava tutto di nuovo. E dopo c'era qualcheduna che praticamente cosa la faceva? La metteva dentro una sua luvetta, quindi tutti si trovavano l'uvetta. Quindi dentro. lui doveva rimpastarle tutte quante, no? Rimpastava tutto di nuovo e così che dava una pinza buona a tutte quante. C'è Federico che ne mostrerà le titole, perché essendo in periodo pre-pasquale c'è il periodo in cui si fa i prodotti pasquali. Giustamente, se mangia robe pasquali, la titola, con cosa si è fatta e come funziona? Questa è praticamente la pasta della pinza intrecciata e adesso la andremo a decorare mettendoci le uova di cioccolato. Quindi lo facciamo con le uova di cioccolato, le premiamo, gli creiamo lo spazio, le andiamo a inserire la cioccolata in tempera perché si attacchi l'uovo e andiamo a metterci, noi li facciamo con tutte e 3 uova di cioccolato, quindi bianco, fondente e latte. Ma l'idea di mettere il bar insieme con la pasticceria, da quando risali? 6 anni fa che abbiamo cominciato, un'idea che è nata da mia sorella e che avevamo fatto questa scelta ed è stata una cosa positiva perché tantissimi devono venire a conoscere anche i dolci tipici triestini a seguito di un caffè che si sta preso qua. Qua invece secondo me questi sono i pre-presnitz, cioè prima di essere trasformati. Facciamo pre-presnitz perché prima di andare in forno si è pre-presnitz. Sì. Dopo sei presnitz e dopo impazza sei Snitz.
Perché prima qua avevi solo il laboratorio Il praticamente. laboratorio è un piccolo spaccio. Che avevamo pensato che qua in zona, non essendo dei bar né niente, questi poveri lavoratori non aveva dove andare a prendersi a bere un caffè, mangiarsi una pastina, un dolcetto, anche qualcosa di salato. Allora avevamo pensato appunto di fare questo bar. Tipo anche noi poi- che siamo qua ogni giorno praticamente. Bravissimi, grazie. Anzi, a Pastina, proposito del caffè fatto che siamo brioche, qua ogni via. giorno, qualche tocco quasi nostro secondo me, c'è un muro secondo me. E il fatto che se c'è Ulcigrai, mi non voglio dire niente, mi non voglio dire niente, però deve essere una coproprietà. Vabbè. Adesso vediamo l'uovo, ecco, adesso vediamo come la titola si innova. Capisci? C'è l'innovazione, se questo. L'innovazione, nel senso che te che inserissi l'uovo nella titola. Ma sta cioccolata fa anche un poco da collante, immagino. Quella della signora Ulcigrai. Questa è la vera, attenzione, la vera signora Ulcigrai. Quella è un po' più piccia di qualche altro qua. Però è una parrucca, magari potremmo provarla. Perché Cose puttizie, non si presni, Mi l'ho mi sono detto Presnis, ma fatto si trasportare da te. puttizza. Che differenza c'è tra il presente? Perché io non mi ricordo mai i dettagli. Intanto cambia il ripieno, Sì? in più cambia la consistenza, il Presnitz è molto più duro, Ok. come ci varia. Questo qui invece si può vedere che è molto più mollo, sia Sì. albume che tuorlo. Dopo in forno prenderanno una bella colorazione dorata. Tra i ragazzi, che sono tutti bravissimi professionisti, so che c'è anche un artista che dopo andrò a cercare, ma un artista Ma che sì. ha fatto campionati Ma mondiali. quella roba che si inventi sì, cosa stai scherzi? l'artista, No, no, campionati no. del mondo. Campionati del Di mondo. solito dici questa roba qua anche c'ho, il campione mondiale del polpette. Campionati del mondo di sculture fatte in margarina. Cioè, Quindi non so quella roba che si inventi non è è vero. una di quelle robe che me ne invento in miso, è una roba vera. Ma una roba speciale che abbiamo saputo è che non è che viene prodotte solamente le colombe per qua, per noi, Cioè, no? le colombe viene prodotte qua e dopo un tot di colombe Ciappa l'aereo. Ciappa l'aereo, va in Inghilterra. Ma E se ne sfrega della Brexit. Va oltre. Diciamo che abbiamo fatto una bella quantità di colombe per l'Inghilterra. Le man dell'artista che ti avevo detto prima. Cioè, Lui? stiamo parlando di Pino Montalto, che sta o se non so, campione mondiale de robe di margarina. Cioè, Scultura, ha vinto l'oro alla Coppa del Mondo di Lussemburgo nel 2018. l'oro, se dopo l'oro non c'è niente. Costa Una scultura ed è una praticamente con 14 serpenti in testa. Medusa. Medusa. con 14 serpenti Dio. Sì. Aspetta, ma Calcola uno altezza circa 70 cm eh, e praticamente era 8.000 partecipanti a Lussemburgo di tutto il mondo. 8.000! E era vari settori, varie sculture in ghiaccio, cioccolato, io facevamo sculture in margarina. Perché sei ogni 4 anni la Coppa del Mondo, non so che. È come i mondiali del calcio, ogni 4. Quindi sono campione del mondo in questo momento. Calcola a differenza delle altre, non so che ti porta via il titolo. resta tuo. Sono un campione del Ha vinto l'oro e boh. Un campione del mondo, sei campione del mondo per sempre, del però resto. te mica. la titola te dà più che il titolo qua. La titola, il posto del titolo. Sono titolato. Bravo, sono titolato. Bello. Dopo la Brexit, tra l'altro, mi sinceramente pensavo finita, non compra più niente. Invece ha quasi raddoppiato la quantità dei panettoni, parliamo dei panettoni di questo anno, poi anno super particolare, e ha raddoppiato la quantità, cioè, stiamo parlando di 3.500 panettoni che abbiamo venduto in Inghilterra. Veramente. Questi qua si chiamano nidi d'amore, che è praticamente Sempre l'impasto della titola, le tre titole praticamente, quindi intrecciate insieme. Si va a creare questo bellissimo, come se fosse un nido, e andremo a inserire successivamente 3 uova di cioccolata diverso, bianco, latte fondente, e andremo a decorarlo con altre cioccolate. Cioè, guarda che allora, gli inglesi che all'ora del tè, no? Al momento del tè. Tè tipico inglese l'Earl Grey. Cioè, ti caverà l'Earl Grey con il Grey, se tu ti attaccato, capito? Ti beverà l'Earl Grey e ti inzupperà la colomba Ulci Grey. Allora, qua bisogna parlare piano perché le sta dormendo, no? Sì, sì, Non so se il te vedi momento qua di dentro, riposo. il momento di riposo, Quale le sta? pinze. Sì, le sta crescendo perché è un periodo di crescita. Allora è nel riposo che è questa roba che le cresci. Guarda quante, Dio mio. Eh sì. Io ricordo che mio papà cercava di fare la pinza a casa
tendi a venire dei mattoncini in casa. Non Tendeva esattamente. Tendi a venire. Se la tendenza verso il sutto mattonoso quando si fa a casa, cioè quelle robe che va bene, se ti solo un caffè latte ed 4 litri te che li butti dentro, te li lasci là. Dopo torni dopo 2 l'altro giorni. giorno che ti ha coperto la casa e ti devi pagare un IMU in più, insomma, di solito sono una roba del È genere. morbido quel No, se è morbido però, se è morbido. Solo che la tazza diciamo stagnacco. Panettoni tutto l'anno e adesso i gai incrementa anche quelli con onda. Hai mai tutto l'anno il panettone? Sì, i magna panettoni tutto l'anno. E la roba strana è che la condisci con la maionese, ma però se una roba zero, i magna i panettoni. Una volta che se arrivai in Asia a fare i suoi, se voglio dire. Sì. Questa Oddio. è una sorta di fontana, ma perché secondo me questo qua dovessi essere una sorta di laboratorio del benessere. Qua te se distiri. Vabbè, qua. Qua te se distiri, sei il signor che ti fa i massaggi. No? Così, ti danno una massaggiata e dopo ti vieni qua e ti passa direttamente questa roba con una cannuccia in bocca. Ma perché ti puoi anche mettere la testa dentro, secondo me, a questo punto. Ti metti anche la testa dentro. Sei un shampoo. Quei famosi ovi disegnati con l'aerografo che ne ha detto Pino, te vedi? Questo è tutto Manine Sante che lavora, insomma. Madonna che lavoro. Queste robe uffo. Come mai te gasti attrazione per le robe che... Non venisse a mettere la testa. per la cioccolata che viene in zotte, che proprio te se perdi la proprio. testa là sotto. Così. C'è un momento che ha una sua magia perché è il momento in cui si sforna le pinze. Eccole. Mi hai detto che fra 2 minuti viene fuori anche le putizze? Anche le putizze che le sei qua dentro. Qual è? Putizze pronte! Perfetto. Mi bastava anche di meno, non pareva che mi davi tutte queste. Vabbè, comunque. Penso che sia triestini che del circondario della regione e grandi consumatori di dolci pasquali. Quanti viene prodotti? Cioè, nel senso, come fai a fare una stima? Quanta roba femo, quante pinze, quante titole? Noi femo dai 200 ai 400 kg di pizza al giorno. Al giorno? Ma voi siete matti? Ma fede meno, non potete fare. Siamo in tanti che mangiamo, Ah, ok. Dopo c'è quei che fa le pinze in casa che pesa sui 400 kg. Una, tante volte. Vabbè, però c'è qualche d'un bravo, però tendenzialmente una pesa sui 400 kg. Ma meraviglia. Ma bellissimi. C'è cioccolata bianca questa? Intorno? Madonna. Come che viene il momento? Meglio. Allora, noi siamo venuti qua con 2 obiettivi principali. Mi volevo andare via pieno di E dolci. mi volevo raggiungere l'accordo 50-50, l'azienda, te sa che L'azienda- sono anche mi per queste robe qua, quindi che abbiamo arrivato, adesso siamo in azienda. Che l'abbiamo fatta e siamo dentro. Quindi Borsone, borsone, bellissimo. Grazie. Niente dolci. Grazie. Questo credo che sia il contratto. Wow, fantastico. Questo è bellissimo. Fantastico. Grazie e Flavio Grazie. Grazie mille. ci vediamo, grazie. Grazie. Figoncio, amico, i dolci. Fantastico, so. Sì, Il guarda, contratto. guarda come che c'è questo 50-50. Credo che hai capito mai. Perché non so 50-50? E mi dà le bollette da pagare. Ma 50-50 però. No, le bollette mi. Amico, le borse che le bollette. Boh, ma guarda che 50-50 è sempre bene. Se sentimo domani. Mi raccomando, ciao. Del resto Ulcigrai, è sempre Ulcigrai.